Cari amici di Tovercall, oggi andiamo a fare un unboxing un po' particolare. Si tratta di un microfono della Philips, il modello Super Lightweight. La confezione risulta semplice, il prodotto rimane bene in vista, fa vedere anche gli option dei due jack. In questo caso troviamo anche il jack predisposto per diciamo, gli attacchi per il computer da 3,5, cosa che magari per fare un bamblasco o un karaoke casalingo può tornare utile. Andiamo adesso ad aprire il prodotto. Eccolo qui, guscio in plastica protettivo, molto semplice. Come possiamo vedere il cavo risulta lungo circa 1,5 m e troviamo anche il nostro adattatore per il jack degli impianti professionali. Pulsante on-off, struttura solida, non risulta particolarmente pesante. Nel complesso un prodotto per un livello amatoriale con cui magari passare una serata in compagnia degli amici a fare il cantatù. Con questo possiamo benissimo finire il nostro video unboxing. Siamo curiosi di vedere le funzionalità e bon, arrivederci al prossimo video unboxing da parte dello staff di Tovercall. Si ringrazia VH Store e soprattutto la moglie del titolare per il sample fornitoci in quanto è uno dei suoi regali di compleanno.